Milano, la socia fondatrice di Ila da Ischia all'Arte. Questa sera mi trovo qui al Museo Etnografico del Mare di Ischia Ponte in compagnia dello scrittore e poeta Luigi Esposito, che è stato tra l'altro anche presente qui la settimana scorsa, giorno appunto dell'inaugurazione della nuova sede di Ila da Ischia all'Arte. Io sono stato invitato, quasi trascinato, con grande mio piacere, dall'amico Rino Lauro, il quale sempre mi parla del Museo del Mare. Io più volte, anche con i miei alunni, io sono un insegnante in pensione, ho visitato questo museo, ho fatto anche un gemellaggio, essendo io napoletano, quindi siamo stati a Ischia, ho portato l'andrazzata, che è una famosa danza ischitana, quindi l'ha fatta fare da mia alunna, perché io sono musicista anche, e quindi mi interessa della cultura tradizionale, non soltanto napoletana, ma anche quella locale. Mi voglio riallacciare, siccome sto preparando un libro per ricordare mio padre, a quello che diceva l'amico De Maio prima, parlando di Pazzariello. Proprio per una singolare combinazione, qui c'è una poesia di mio padre che parla proprio di Pazzariello. Questo è un libro che io sto preparando, come dicevo, e ha bisogno ancora di essere rivisto, questa è soltanto una prova. E si chiama Ausilio Pazzariello e fa così. Foro mercata, o vivi carmaniella, c'è stivi casa, ostino pazzariella. Ero più trafficante lo quartiere, l'omma da pace, e facendo mestiere. Facevo pazzariella, e all'occorrenza l'apparatore di festa, per credenza. Facevi dall'estate un sorbettare, e tanta volta, con un uomo lunare. Quando era autunno, o tempo era castagna, ascevo con parroccia e rallessa, nativo con due sorde della montagna. A Virna, sotto la luce di una garsella, insieme a una ranfegù, poi una poppessa, tenevo fuga in una tazzuella. Quindi effettivamente questo Pazzariello andava in giro per Napoli quando si dovevano pubblicizzare le aperture di nuovi negozi. Mi riallaccio sempre a questo perché io conosco alcuni amici artisti di strada, tra i quali c'è proprio un Pazzariello che ha una location, perché oggi così si dice, ma quello è un basso con un soppalco. Proprio a Vico Pazzariello a Napoli, in centro storico, Vico Pazzariello numero uno, lui che fa? Si veste da Pazzariello, va in giro per San Gregorio Armeno, per San Gaetano, raccoglie i turisti, li fa entrare in questo suo basso, racconta aneddoti, fanno alcune piccole scenette, qualche volta mi invito e io gli do una mano, sempre con grande piacere. Poi in questo vicolo fa allestire proprio un tavolaccio e si mangia proprio all'aria aperta. Nel frattempo vengono altri amici, sempre artisti di strada, quindi con trampoli, con altri giochi, quindi trattengono i turisti. Questa è una cosa molto bella, io l'ho conosciuta qualche anno fa. C'è ancora qualche cosa da dire? Con piacere l'ascoltiamo. Voglio mettere in evidenza con queste mie due poesie il modo di vivere a Napoli, che è molto diverso da quello ischitano. Io qua veniamo, io sono un frequentatore dell'isola di Ischia da oltre 50 anni, avevo 12 anni, oggi ne ho 67, e quindi qui veniamo, ci ritempriamo e poi andiamo un'altra volta a Napoli per combattere certe situazioni, davvero per affrontare, perché Napoli è vero che è anche molto disordinata, ma nella stessa Napoli c'è una fucina di giovani meravigliosi, di artisti che cercano sempre con idee nuove di affrontare quello che è la società. E questo appunto è anche il bello di Napoli. Certamente, questa è la ricchezza napoletana. Sì. La prima poesia, che è di mio padre, Gennaro, si chiama In Via Crepa. Fa così. Air verso un cinema bellissimo, se mi sentanza a meno sul cugino, tra massarizi e cendici ambrosaglie, ci si va con tutta una famiglia. Pensai a questa grande forza sinistrata, o un padrone di casa l'ha sfrattata, e se portava un coppa a chilometro, un po' che roba.
a povera ricchezza. Nasce un'ira e una spalleretta, e coppa con un cuore con un letto. Più coppa ancora, in una bacinella, tazza, bicchiera, piatta e caccapella. Lui richiede a quattro pagliarici, e quello che era stato una pagliarici. Non sa ingennare, chi mi dice meraviglia, lo davo vinto e cinque se ci fa. Non sa se architettura, è roba vecchia, c'è se la nonna che dice quagliarici. Sa roba, mi sa un po' panata, pare come un momento risparato. Sto furgoncino colpo di uscassa, quanta miseria si portava a spassa. Sa lontanare scansando fosse preta, invidiare per se rispettare. Questo invece è il mio furgoncino, è stato scritto da me e si chiama O furgoncino napolitano. Su furgoncini per pusparagione e carta ramisciuta in due minuti. Ti sceglierò torni la madenata per chiamarmi e l'anno che è scassato. Te un'assicurazione che fa tutto e una patente fa per se stinto. A darti in proprietà mezza stracciata, una mala lingua, dice che ha rubato. C'è stato più una volta 48, si può con un niente sotto, un poco furgoncino non tuppava. Oh mamma ne ha ridotti, stanno Napoli solo la mia sapiglia, perché io sapevo tutta la polizia che non aveva fatto la revisione e manca la tassa per circolazione. Oggi, a scansa di Napoli Pagliatone, chiudo un po' la respiro a Ione, ma detto, tu non te la ragazziera, no, va da faccia a scrivere la rossiera, ma piglia per travendi i documenti. Se ne è finito in un momento, lo testimone ha visto caro perché ne è mancata la tassa di circolazione.